Te li ricordi, bravi ragazzi? Quelli che vedevamo da piccoli? Sì, perché? Dobbiamo parlare proprio con uno di loro. Mi sa che ha qualcosa di grosso per noi. Se ce la fai non me ne dimenticherò, credimi. Sono in pochi che hanno le palle per fare questa roba. Ci serve gente come voi. Nuovo amico, Vito Scaletta. Tutti ho preso tutti quei soldi. Ha iniziato una cazzo di guerra. Realmente sei venuto. Questi non sono sberri. Ammattatemi! Lavorare da felliti, poco ma sicuro. L'hai detto. Lavorare da felliti, poco ma sicuro. La fatta è una cazzo di guerra.